5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, per destra 2 lunga chiude, in sinistra 2 meno, per destra 3, 2, tempi, apre 4, 30, occhio, scicane, entri a destra, uscita, sinistra 4 tra le piante, 150, al cartello ritarda, tornante a sinistra non tagliare, ci può dobbia, tornante a destra, e tornante a sinistro, 50, tornante a destra, sinistra 4, e destra 4, su dosso non tagliare, 80, stringe, occhio, occhio, destra 3, secca, su dosso, per sinistra 3, sacrifica, per destra 3, e occhio, occhio, compressione, sinistra, per destra 4, secca, cerno sinistro e subito tornante a destra, 150 a destra, sinistra 3, 30, attenzione, attenzione, sinistra 2 chiude, 2 chiude, subito, destra 2 meno, subito sinistra 1, 100, dosso, per alla casa, destra 2, 50, accenno destro, per destra 3, secca, taglia, per sinistra 2, sacrifica, in occhio, tornante a destra, non tagliare, 30, attenzione, attenzione, tornante a sinistro, non tagliare, no, queste cose, destra 3, taglia, per imposta, accenno sinistro, destra 3, taglia secca, molto sporco, 30, sinistra 3, lunga, per destra 3, e per sinistra 3, sconnesso, non tagliare, e allarga sinistra, destra 4, chiude 2, 30, sinistra 4, per taglia destra, occhio, sinistra 3, secca, attenzione, attenzione, sinistra 3, secca, 20, dosso, in destra 3, per sfiora destra, e continua, sinistra 4, lunga, non tagliare, 30, destra 3, secca, stringe, in sinistra 2, taglia, per destra 2, 30, attenzione, attenzione, destra 3, secca, per sinistra 3, due tempi, chiude, stringe, e destra 3, meno, e attenzione, attenzione, sinistra 2, meno, meno, chiude, 30, sinistra 3, 30, attenzione, destra 2, gira, 2, gira, 50, destra 2, non tagliare, 2, non tagliare, per sinistra 4, tieni, stai largo, per sinistra 3, e subito sinistra 2, 30, attenzione, attenzione, tornante destra, non impiccarla così, 50, destra 2, lunga, chiude, 2, lunga, chiude, in sinistra 2, meno, 2, meno, in sinistra, per destra 3, due tempi, apre 4, 30, attenzione, scicane, entri a destra, in uscita, sinistra 4, tra le piante, 150, ritarda al cartello, tornante sinistro, c'è un po' d'olio eh, tornante destro, per tornante sinistro, 50, tornante destro, 50, sinistra 4, e destra 4, sudosso, non tagliare, 80, attenzione, attenzione, stringe, destra 3, secca sudosso, per sinistra 3, sacrifica, in destra 3, e attenzione, attenzione, compressione sinistra, subito destra 4, secca, subito accenno sinistro, per subito, attenzione, tornante destro, 150, destri, sinistra 3, 30, attenzione, attenzione, sinistra 2, chiude, subito, subito destra 2, meno, e subito sinistra 1, 100, sudosso, alla casa, destra 2, 50, accenno destra 2, 50, accenno destro, per destra 3, taglia secca, per sinistra 2, sacrifica, in tornante destro, attenzione, attenzione, 30, attenzione, attenzione, tornante sinistra 3, non tagliare, 50, destra 3, taglia, scorco, e imposta accenno sinistro, per destra 3, taglia secca, 30, sinistra 3, lunga, 3, lunga, per destra 3, e sinistra 3, non tagliare sconnesso, sinistra 3, non tagliare sconnesso, e allarga destra 4, chiude 2, 30, sinistra 4, per taglia destra, sinistra 3, secca, 80, attenzione, dosso, in destra 3, e sfiora destra, e continua, sinistra 4, lunga, non tagliare, 30, stringe, destra 3, secca, in occhio sinistra 2, taglia, per destra 2, 30, attenzione, attenzione, destra 3, secca, per destra 3, 2, tempi, chiude, stringe, per destra 3, meno, in attenzione, attenzione, sinistra 2, meno, meno, chiude, 2, meno, meno, chiude, 30, sinistra 3, 30, attenzione, destra 2, gira, 2, gira, 50, destra 2, non tagliare, per sinistra 4, tieni largo, per sinistra 3, e subito sinistra 2, 30, tornante destro.